Parte la nuova stagione del teatro Silvano Toti Globe Theater, il teatro elisabettiano nel cuore di Villa Borghese, che in capo a 3 anni ha visto raddoppiare il numero delle presenze. 2 successi e 3 novità per la stagione 2009. Il primo, il 18 giugno, è Notte Senza Frontiere, una serata di parole, fotografie e musica di Dare più Sef, condotta da Medici Senza Frontiere, da Mix e Becchi Senatori. Dal 23 al 27 giugno, invece, per celebrare il centenario della nascita di Edgar Allan Poe, verrà proposta per la prima volta in Italia e nel mondo la rappresentazione di Poliziano, opera unica di Poe per le scene. La versione in lingua italiana e la regia sono di Riccardo Re. Il 3 luglio inizia invece la stagione vera e propria con Il Mercante di Venezia, che resterà nel cartellone fino al 12 luglio. Il 14 luglio debutta Troppo Traffico di Nenti di Andrea Camilleri e Giuseppe Di Pasquale, è la prima novità di questo cartellone. Riccardo Cavallo poi propone per la terza stagione consecutiva Sogno di una notte di mezz'estate, in scena dal 25 luglio al 2 agosto. Sarà Otello lo spettacolo di agosto, dal 7 al 14, dal 18 al 30, con la regia di Daniele Sala. A settembre arriva invece a chiudere la stagione La bisbetica domata, per la regia di Marco Camilli e la traduzione Masolini.